Come buono. Ti ricordi quella sera a Ca' Foscari che ci siamo baciati per la prima volta? Era tu bello. Eri tutto bagnato. Pioveva. Sì, perché tu non eri bagnata. No, io no, avevo l'ombrello. E invece lo tenevo io e mi cadeva sempre. Che stupido. L'hai rubato a tuo padre questo champagne. No, a mia madre. Che caldo fa qui dentro. Meno male che hai acceso la stufa. Sì, ci ho pensato. Eh no, voltati. Questa volta guardi. E mi dici anche se ti piaccio o no. Tu mi piaci sempre. Sia vestita che... Che cosa? Allora, ti piaccio? Eh sì, mi piaci molto, direi. Adesso voglio vedere te nudo. Me? E che c'entro io? Io sono nuda davanti a te e tu devi essere nudo davanti a me, senza vergogna, come Adamo ed Eva nell'Eden. Su, spogliati. Beh, io per mettermi nudo mi metto, però un uomo nudo è meno bello di una donna nuda. Meno proporzionato, meno armonioso. Ma chi te l'ha detto? E tu ne hai mai visti di uomini nudi? Ma certo, l'arte è piena di raffigurazioni del nudo maschile. Basta pensare alla scultura greca. Appunto. E quelli mica te la raccontano giusta, sai. Quelli sono abituati a far vedere il maschio così, in stato di riposo. Ma non è sempre così. Lo so. Sotto lo stimolo, il membro maschile riceve un afflusso di sangue che lo rende turgido e rigido. Ma tu... Tu come lo sai? Guarda che fra 2 anni mi laureo. Avanti, togliti tutto. Faccio schifo. Ti amo, Antonio. Ti amo. Anch'io. Da morire. Antonio, tutto questo è molto bello, ma penso che adesso tu dovresti... Non piangere, amore. Ascoltami, se piangi perché io... Ti assicuro, Maria, che noi due... È per questo che piango. Ma come? Guarda che io non ho fatto niente di irreparabile. Appunto, e io volevo che tu lo facessi. Compromessi non ne accetto. O si fa l'amore come Cristo comanda, oppure niente. Questi pastrocchi, queste mezze misure. Allora è meglio lasciarci. Dici davvero? Vuoi che non ci vediamo più? Non lo so. Certo che mi hai deluso. Credo che tu non mi ami veramente. No, questo non lo puoi dire.